4, 3, 2, 1, dai! Si ritarda, sinistra 3, tonda, tieni! 20, entra destra 3, lascia! E vai, 100 sinistri! Aipini, spiora destra 4, subito, entra sinistra 4, tieni! Entra sinistra 4, tieni! Per tornantino destro, tornantino destro! Occhio che scivola molto eh! Per, entra sinistra 2, più più! Lascia 30, ritarda poco, destra 2, tardala poco! Per, tornantino sinistro! E lascia in, acceno destro! 50, arrei il tornantino destro! Tornantino destro! Pulito, taglia, accenamento sinistra 5, 2 tempi! Sale, 100 sinistri! Al cassonetto, tornantino sinistro! E tieni l'uscita! Per, tornantino destro! Lascia, tornantino destro, lascia! Via pulito! Ci piantiamo! 100 sinistri! Allarga il bivio! Taglia dritto! Lascia alciamento! Occhio! Per, taglia alciamento sinistra 4 e tieni! In! Taglia! Che cazzo sti! Taglia a destra 3! Tieni! Per, ritarda sinistra 4! Tieni! Ritardala! Per, taglia! Destra 4 più più! 50! Ascoltami! Sinistra 5! Lascia! Per! Molta attenzione! Sacrifica! Frena prima! Al bivio allarga e taglia dritto! Occhio! Aldosso! Subito! Stai alto! Destra 3 più più! Lascia! Occhio! 80! Al muro! Destra sinistra 3! Meno meno! In! Bivio! Destra 4 più! Occhio! Per! Destra 5! Lascia al rail! E vai 100! Al rail! Sinistra 3! Tieni! Sinistra 3! Tieni! Per! Allo specchio! Chiudicamento! Destra 4 più! Lascia! 4 più! Lascia! 30! Al palo! Destra 4 più! Più! Lascia! 50! Attenzione! Al muro! Sinistra 4! Meno sporca! Occhio qua! 50! Stacca! Bivio! Sinistra 1! E vai! Destra 4 più! Pulito! Bastia! E tieni al rail! In sinistra 5! E taglia 100! Destra 4! Subito! Sinistra 5! Lascia! Occhio! Che qua inizia lo scivoloso! Sinistra 5! Lascia! 30! Al rail! Tieni! Sinistra 3! Subito! Destra 4! Più! Più! Tonda! Terre! Aggancia! Sinistra 3! Più! Più! Agganciala! 3! Più! Più! E lascia 80! Vieni! Sinistra 4! Più! Subito! Ritarda! Destra 3! Scivola! Occhio questa! Subito! Allo specchio! Sinistra 5! Lascia! Taglia 100! Fino alla scarpata! Destra 4! Più! Per! Ritarda! Destra 3! Meno! Per ritarda! Destra 3! Meno! In sinistra 4! Più! Più! Lascia! 50! Destra 3! Tieni! Chiude subito! Sinistra 4! Più! Più! Due tempi! Per! Destra 4! Chiude subito! Sinistra 3! Più! Più! Tieni! 3! Più! Più! Tieni! Due tempi! In destra 3! Più! Destra 3! Più! Questa! E lascia! In sinistra a destra 4! Sinistra a destra 4! Molta attenzione ora! Sacrifica! Ritarda bene! Sinistra 4! Meno! Meno! Chiude 3! Più! In destra 4! Più! Lunga! Per! Sinistra 4! Più! Tieni! Per destra 3! Più! Più! Lascia! Tieni ora! Destra 3! Più! Più! Lascia! In sinistra 4! Più! E per sinistra 5! 50! Aggancia! Sinistra 3! Meno! Tieni! Occhio! Occhio! Subito a destra 4! Più! Più! Apre! E al muro taglia dritto! Sinistra a destra 4! Tieni! In sinistra 4! Più! Lascia! 80! Alla piazzola destra 4! Meno! 4! Meno! Subito! Sinistra 4! Più! Lascia! 80! Al cartello sinistra 5! Vai! 80! Staglia a sinistra! Alla casa destra 4! Meno! Meno! Subito! Sinistra 3! Tieni! Per! Destra 3! Più! Più! Destra 3! Più! Più! Vai! 50! Sinistra 4! Lascia! Per! Vivio! Sinistra 1! Occhio ai cordoli! Vai pulito! Subito a destra 2! Per! Sinistra 5! Due tempi! Tieni! 50! Destra 3! Lascia poco! Destra 3! Lascia poco! Stai concentrato! Per! Destra 3! Più! Taglia cemento! E lascia! 50! Ascoltami! Stai alto! Sinistra 3! Più! Aggancia! 30! Sinistra 3! Tieni! Per! Alpino! Aggancia dopo! Destra 3! Più! Lascia! 50! Allo specchio! Ritarda! Sinistra 4! Più! Più! Tonda! E' veloce! Per! Ritarda! Destra 3! Tieni! Dai fidati! Ritarda! Destra 3! Tieni! Per! Sinistra 4! Più! Più! Lascia! Vai 100! Sinistra 5! Vai 100! E attenzione! Destra 4! Chiude 3! E tieni! Subito! Sinistra 3! Più! Più! Tonda! Dopo chiude 3! Più! Ricordala! Chiude 3! Più! Per! Destra 3! Più! Più! Lascia! Destra 3! Più! Più! E dopo lascia! 80! Ritarda poco! Sinistra 3! Più! Tardala poco! Sinistra 3! Più! Lascia! In! Destra 4! Più! Più! E lascia! 50! Sinistra 5! Vai! Taglia! 100 sinistri! E sacrifica! Sinistra 3! Tieni! Tieni! L'uscita! Subito! Ritarda! Destra 3! Più! Più! Tonda! E lascia! 50! Destra sinistra 4! Subito! Destra sinistra 4! Più! Più! 30! E infine Birilli ritarda! Sinistra 3! Più! Più! E lascia! In! Destra sinistra 4! Più! Più! E aggancia la sinistra! Vai! 50! Sinistra 3! Più! Lascia! Sinistra 3! Più! Lascia! In! Destra 4! Ascoltami! Subito! Ritarda bene! Destra 4! Tieni! E molta attenzione in posta! Bibio staglia a sinistra! Scende 80! Dai! E ritarda bene! Ricorda! Destra 3 meno! Tieni! Tarda bene! Per taglia! Sinistra 3! Per destra 4! Più! Destra 4! Più! Per sinistra 3 meno! Tieni! Subito! Destra 4! Più! Tieni! Destra 4! Più! Per sinistra 4! Più! Tonda! 4! Più! Tonda! Sotto l'albero! Ricorda in corda eh! 80 vestri! Attenzione! Scusa! Destra 4! Più! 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 Occhio a questa eh! Via! 80! Taglia bene! Taglia! Buono! Buono! Vai! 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 Ok! Sì! 701! Scusa!